4, 3, 2, 1, vai, 30, destra 2, per sinistra 2, per sinistra 5, 40, alla pianta destra 4, per destra 2, 50, alla pianta sinistra 3, 30, a rail sinistra 3, 50 sconnessi, sinistra 3, 40, sinistra 3 più sconnessa, per ritardo a destra 2, per sinistra 2, 30 destri, attenzione ritardo a sinistra 2, chiude, per destra 3, in sinistra 3, in destra 2 taglia, per sinistra 5, in sinistra 2, 30, destra 2, in sinistra 3, 40, sinistra 4, fidati, 50, ritardo a destra 3, su ponte, in destra 4, lunga, apre, per sfiora a sinistra, per destra 4, in tornante a sinistro, per destra 3, 50 sinistri, tornante a sinistro, tornante a sinistro, 30, destra 4, 30 sinistra 3, per ritardo a destra 3, buona, 30, dosso 40, dosso sta a sinistra, 30, sinistra 3, per destra 3, per sinistra 5, 50, tornante a destra, per sinistra 5, 20, sinistra 4, per destra 4, in tornante a sinistro, 50, destra 4, 50, destra 4, 40, destra 4, scommessa in molta, attenzione, ritardo a sinistra 2, lunga, in destra 3, meno, per sinistra 3, per destra 3, per sinistra 5, 5, in tornante a destra, 50, tornante a sinistro, 80, cartello a destra 2, sudosso, in sinistra 5, 100, destra 4, 80, ritardo a destra 4, meno, in sinistra 5, sinistra 5, per destra 5, 100, alla casa a destra 5, sudosso, 30, sinistra 3, 3, sinistra, per sinistra 4, per destra 4, 20, destra 4, in sinistra 5, due tempi, per attenzione, per attenzione, rail, sinistra 2, in tornante a destra, 30, destra 3, per tornante a sinistro, 50, rail, sinistra 2, in tornante a destra, 20, destra 3, per sinistra 2, 30, destra 4, 20, destra 3, per sinistra 5, per destra 4, in ritardo, sinistra 3, su ponte, 20, destra 5, per sinistra 5, 20, sudosso, destra 5, chiude 4, per attenzione, sudosso, sinistra 4, 30, sinistri, destra 4, 30, dosso, 20, sinistra 3, 3, sinistra 3, sinistra 4, 30, al palo destra 3, buono, 20, destra 3, sinistra 4, 30, sinistra 4 o meno, per spiore a destra, per sinistra 5, 20, dosso, destra 5, lunga, per sinistra 4, per destra 5, lunga, sudosso, per sinistra 4, no, in destra 3, in sinistra 3, in destra 3, buona, in sfiora sinistra e capitello, destra 2, 40, sinistra 3, buona, tra buona, per destra 4, chiude 3, al palo, in sinistra 2, per destra 3, due tempi, no, 50, sinistra 3, più forza acqua, per sinistra 5, 50, destra 4, due tempi, 30, destra 3, in sinistra 2, destra 3, in sinistra 2, 30, destra 5, in destra 4, 30, 3, ritardo a sinistra 3, ritardo a sinistra 3, per destra 3, lunga, 20, sinistra 4, per destra 5, sinistra 5, lunga, 50, da destra 4, meno, in sinistra 5, dosso, 50, ritardo a sinistra, 20, tornante destro, 100 sinistri, tornante sinistro, 100 destri, sinistra 5, 20, destra 3, 20, destra 3, 30, destra 2, per sinistra 2, per sinistra 3, vai, 3, vai, destra 5, sfiora a sinistra, 7, 0, 5.